Di Dio unico dente, Padre, Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. San Rocco prega per noi. Vi ricordo che dopo che porteremo in chiesa San Rocco c'è un po' di festa qua sulla strada. Domani la Santa Mesa alle 19 e dopo c'è anche un po' di festa. E alle 23.45 un fuoco. Buonasera a tutti, buon divertimento. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Grazie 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.